Abrahaam! Eccolo qui! Il primo gol con la maglia della Roma! Dentro per Ozymane, ancora Odero, la palla probabilmente entrata, il Napoli è in vantaggio! Entra in area, cross in mezzo, Abrahaam! Roma è in vantaggio! Ozymane! Velo di Zagnolo, Abrahaam! Avanti la Roma! E poi Ozymane! E avanti il Napoli! Dentro il pallone per Abrahaam! Avanti la Roma, il colpo di testa di Abrahaam! Con il tross verso... Ossi Werner! Ossi Werner di testa! Bolla che resta lì! Abraham! Fa 1 a 0! Troppo arretrato ancora Ossimena! E Napoli la ribalta! La mette in mezzo per Abraham! 1 e 2! Dammi Abraham! Grazie a tutti!